La bandiera del Guatemala è un bicolore in tre bande verticali di uguali dimensioni, quella centrale bianca e le laterali celesti. Tradizionalmente il celeste simboleggia gli oceani Pacifico e Atlantico, mentre il bianco la purezza dei valori della nazione. La banda centrale è caricata dello stemma di Stato con il Quetzal, l'uccello simbolo di libertà dei Maya, e la data del 15 settembre 1821, che ricorda l'indipendenza dalla Spagna. Sono presenti anche due fucili e due spade incrociate, per ammentare la disponibilità del Guatemala a difendersi con la guerra, ma con accanto due rami di olivo, a significare che il paese predilige comunque la pace.